Un saluto a tutti e bentornati su Zagat Factor Ah ecco qua Quindi ogni volta che entri ti da una ricompensa Buono buono Allora Vediamo un po' di capirci qualcosa in questo smite Allora questi sono tutti gli eroi Oji Eroi e dei quelli che è Atena, Shaq, Chang'e Wang Yu Che è quello di Il mezzo dei tre imperi Neite, quello abbiamo usato Nemesis Anur Animir Quello abbiamo ucciso Thor, Ra Anubis, Auquang Frodite Polo, Racne Ares Artemis Avilix Avilix Bacchus Cronos Cupido Hercules Hel Ebu Ebu Questo non so chi è Ade Freya Fenrir Questo Non so se è un dio o qualcosa Non penso sia un dio Un lupo Un mannaro Sanno anche mostri così Unbats Iside Kali Kukulkan Kumbakarna Loki Mercurio Nezap Nox Odino Osirite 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 Thanatos Un vecchio crepito Si chiama Sylvanus Sun Wukong Sobek Serket Scilla E' anche Cariddi qua però eh ragazzi Rama Tyr Yamana Vulcano Vulcano X Balanche Zeus Zong Kui Eh beh ce ne sono però eh Però nel momento sbloccati ne abbiamo solo quattro Nate Ymir Thor E Ra Ah poi sono anche divisi Per le classi Vabbè ne è di scelta qua eh Allora proviamo a vedere una partitina Di pratica perché qua Arena Che ne è da Oh proviamo Joust Proctise Vediamo un po' Qua va Qua sono già Idei Ah puoi scegliere quello che vuoi Essendo un fan di Dynasty Warriors Io Propenderei per prendere Guanyu Però Ci sono di Gozi qua eh Da prendere Ma va Proviamo Guanyu Visto che Qua non lo si può Prendere dopo che Non ce l'abbiamo sbloccato Guanyu Lo proviamo va Guanyu Ah queste sono le skin Ecco cos'erano Cavolo belle però Ma siamo noi contro Ra Ma speed camp Ma la camp Andiamo nello speed Qua non c'è nessuno Ma Perché non va Un cavolo qua Sono da solo Ah Perché siamo contro Un altro eroe Basta Minio Ah no Sono anche Minio E perché diavolo Non me l'ha Preso Stanno massacrando Porca miseria Cos'è X? Ah Si ricarica la vita No Non entrare Dai che dobbiamo seccarli Tutti Vai Guanyu I will not let you fall Level up Un'altra E' un po' di potenza! Oh mannà! Già stiamo per morire! Oh mannà! Già stiamo per morire! Qua penso faremo una brutta fine! Ai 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 ai! No, me l'ho ucciso Me l'ho ucciso con lo stronzo Bastardo Andiamo allo store Prendiamo un po' di pozioni Sono già a questo Prendiamo un po' di pozioni Prendiamo un po' di pozioni Prendiamo un po' di pozioni Ancora sempre Prendiamo un po' di pozioni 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 Di pratica Prendiamo un po' di pozioni